Frida Kahlo Una delle donne più trasgressive della sua epoca Non sono venuta qui per giocare o per sedurti Se non sono abbastanza brava, dovrò fare qualcos'altro per aiutare i miei genitori Ehi, senti Se pensi che è ben galletto con te solo perché hai deciso di prendermi sotto la tua ala, ti sbaglio? Io dipingevo a fresca e facevo il cascamorto in pace quando sei arrivata tu Dietro la storia d'amore Dovremo sposarci, lo sai? Tu non credi nel matrimonio? Certo che ci credo Ho già avuto due mogli A Diego e Frida A Diego e Frida Dietro i successi Anche lei è pittrice, signora Rivera Per passare il tempo È molto più brava di me Vedrete Dietro la follia Si cela il mistero di una delle donne più seducenti e più affascinanti dei nostri tempi Mi sono piaciuti i tuoi quadri Salma Hayek Alfred Molina Antonio Banderas Valeria Golino Ashley Jad Mia Maestro Edward Norton E Jeffrey Rush A Frida Un tulipizza Un dolipizza Un dolipizza Un dolipizza Grazie a tutti.